30, destra piena, stringi, e sinistra 3, non tagliare, e destra 3, discesa, non tagliare, 30, attenzione, sinistra 3, su, tossi, in destra 7, freno pesante, in sinistra 3, non tagliare, apre, e taglia, in destra piena, 40, sinistra 8, lunga, 30, destra 9, in sinistra 8, 50, in destra 5, stringi, su, cima, molto lunga, destra 4, corta, in sinistra 3, corta, 40, destra 6, lunga, su, cima, apre, sinistra 5, corta, su, cima, in destra 3, cima, in sinistra 5, corta, discesa, in destra 6, freno, destra 6, non tagliare, apre, in sinistra 4, lunga, stringi, destra 4, apre, e taglia, 20, destra 6, in sinistra 8, chiude, e destra 6, non tagliare, in sinistra 8, corta, destra 6, chiude, in sinistra 6, corta, 50, e destra 6, stringi, in sinistra 4, corta, 30, sinistra piena, su, cima, in sinistra 7, non si, apre, 30, sinistra 6, apre, 50, destra 5, chiude, lunga, e sinistra 4, corta, chiude, in destra 7, 30, frena, destra 3, non tagliare, chiude, e sinistra 1, intornante destro, apre, e sinistra 7, su, cima, salta grande, e sinistra 6, in destra 5, e destra 3, non tagliare, chiude, in sinistra piena, 40, sinistra 3, corta, 40, destra 4, non tagliare, e sinistra 8, 70, sinistra 3, molto lunga, su, cima, chiude, e destra 4, lunga, in, completato, 4, 2, 1,已, finito,